In realtà è un libro appunto che è nato proprio da una storia di amicizia, ci conosciamo da tanti anni, ho intervistato Pennac tantissime volte per il giornale, eccetera, e quindi, come dire, è nata una consuetudine di conversazioni, di chiacchiere, di domande, di risposte che poi alla fine ha trovato forma in questo libro. Allora, è chiaro che venirne a parlare poi qui c'è una forma un po' di imbarazzo, perché effettivamente ci siamo fatti domande, risposte, eccetera, riproporre le domande e le risposte qui così stasera, insomma, si perde un po' di spontaneità, però c'è un vantaggio che è la mancanza di memoria di Daniel Pennac. Daniel dimentica tutto, cioè, quindi se io stasera gli facessi le stesse domande del libro probabilmente risponderebbe in maniera diversa, forse comunque non si ricorda più, quindi per lui è sempre una prima volta. Come te chiami? Voilà. Notre premier droit, qui est presque un devoir d'ailleurs, c'est celui d'écrire ce que nous voulons au moment où nous le voulons. Et si nous commençons à ne pas écrire ce que nous voulons, c'est que nous devenons inféodés à une pensée dominante, un interdit dominant, quelque chose qui est une limitation de la liberté d'expression en soi. On va développer ça. Sì, il primo diritto, che però in realtà è anche un dovere dello scrittore, è quello di scrivere quello che vuole nel momento in cui vuole scriverlo, e nel momento in cui non fa più questa cosa è come se si sottomettesse a un pensiero dominante, ed è una cosa sulla quale torneremo a parlare. L'histoire de la littérature est l'histoire d'hommes qui ont imposé leur liberté de penser, leur liberté de raisonner, leur liberté de définir, de chercher la vérité, et qui en ont été empêchés par d'autres, que la vérité dérangée, par d'autres que la lucidité dérangée, par... Et ces autres pouvaient être des politiques, pouvaient être des religieux, pouvaient être... et l'histoire de la littérature est l'histoire de cette lutte permanente, qui n'est pas finie aujourd'hui, entre des pensées dominantes communes qui veulent interdire, sous quantité de prétextes, les auteurs d'écrire ce qu'ils souhaitent comme ils le souhaitent. E la storia proprio della letteratura è fatta di questa libertà appunto di dire ciò che si pensa, di far sapere qual è il proprio ragionamento, e c'è sempre stato però qualcuno che, disturbato da questa lucidità, in realtà cercava di impedire agli scrittori di pronunciarsi, poteva essere a livello politico o religioso, e nella storia della letteratura c'è proprio questa lotta tra il pensiero dominante e invece la voglia di dire quello che si vuole. Et vous avez en ce moment en Italie un de vos meilleurs écrivains, très apprécié en France aussi, qui est Eri De Luca. Et Eri De Luca est en ce moment traîné en justice par une entreprise française, d'ailleurs, soit dit en passant, pour avoir utilisé une métaphore en disant que le passage, la construction d'une voie de chemin de fer dans une région donnée n'était pas bonne pour la région, et il a prononcé le mot de sabotage, il faut saboter ça, etc. L'entreprise française a pris le mot sabotage au pied de la lettre. Il dit sabotage, ah donc Eri De Luca est un saboteur. Ah, c'est un saboteur, donc c'est un dangereux révolutionnaire. C'est un dangereux, donc il va faire des morts, etc. C'est une espèce de scandale contre l'esprit qui est incroyable. Incroyable. Faire consciemment semblant de croire qu'une métaphore n'est pas une métaphore, qu'elle est limiter le mot
à sa signification du dictionnaire, etc., alors qu'on sait que c'est une métaphore. Voilà, ça c'est un grand scandale contre l'esprit. Donc on l'a eu en France, avec, contre notre Premier ministre, avec le mot apartheid. On l'a ici, en Italie, à cause d'ailleurs d'une entreprise française, contre le mot sabotage. Et ça n'a l'air de rien, mais c'est un très mauvais signe sur le climat ambiant de nos pays. Esiste anche un altro esempio di questa situazione in Italia, proprio in questo momento c'è uno scrittore, un bravissimo scrittore italiano, che è Henri De Luca, che è stato denunciato proprio da una società francese, tra l'altro, perché in merito alla costruzione di questa ferrovia, dove lui ritiene che non dovrebbe essere costruita, ha pronunciato una parola che è stata presa alla lettera ancora una volta, che questa parola è sabotaggio, per cui è stato immediatamente denunciato. E questo è uno scandalo, anche solo aver potuto credere che questa non fosse una metafora in realtà. La parola sabotaggio è stata considerata nel suo significato del dizionario, dunque lui è stato considerato un sabotatore, dunque qualcuno di potenzialmente pericoloso, e ciò è accaduto dunque in Francia col primo ministro, è accaduto in Italia, e è comunque un brutto segno rispetto all'aria che sta tirando. Et là, il s'agit... Alors, évidemment, je pense à nous tous écrivains et je me dis, mais il est absolument urgent de prendre la défense, non pas d'Henri De Luca dans cette situation juridique précise, mais de la métaphore. Ce garçon a le droit d'utiliser cette métaphore, il l'utilise. On fait semblant de ne pas comprendre que c'est une métaphore. Ça veut dire que le droit d'expression, le droit à la poésie, le droit à l'image, le droit à la suggestion de sens est attaqué dans ce cas juridique précis. Et le rôle vraiment de nous autres écrivains, c'est de nous dresser pour défendre le droit à la métaphore, qui est ici le symbole parfait de la liberté de penser. E noi scrittori dobbiamo difendere, non tanto difendere Henri De Luca nella sua situazione, ma dobbiamo difendere il diritto alla metafora, il diritto a utilizzare delle forme poetiche, delle immagini, delle suggestioni. E questo diritto che in questo momento è sotto attacco e per il quale dobbiamo appunto batterci. È anche vero che dicevi che nonostante tutti i dubbi, nonostante tutta questa situazione eccetera, è anche vero che poi quando inizi a scrivere, che riesci a scrivere, nel momento della scrittura è l'unico momento in cui ti senti scrittore, mentre invece nella tua vita quotidiana, nella tua vita sociale eccetera, in realtà non ti percepisci come uno scrittore. Tanto è vero che mi hai detto più di una volta, per me vengono prima le relazioni di amicizia, vengono prima le relazioni con le persone che mi stanno intorno, prima della scrittura e prima del mio statuto di scrittore. Oui, parce que l'écriture réduite à elle-même est quelque chose d'extraordinairement sérieux. Quand j'écris, si j'ai utilisé une métaphore, attention, métaphore. Quand j'écris, je suis comme une baleine qui plonge dans sa langue, dans ma langue, le français, qui est à ce moment-là mon élément naturel. Voilà, je suis au fond. Une fois que j'ai plongé dans quoi? J'ai plongé dans du vocabulaire, j'ai plongé dans de la musique de ma langue. J'ai plongé dans de la structure grammaticale, dans de la sémantique, dans de l'histoire linguistique, dans tout un élément extraordinairement riche, vivant, complexe. Et là-dedans, j'ouvre ma gueule de baleine. Métaphore. Hein? Métaphore. Métaphore. Et le plancton rentre dans la baleine. Et qu'est-ce que c'est le plancton? C'est les mots, c'est la grammaire, c'est la concordance des temps. Ça va être pour traduire tout ça. C'est
les rythmes, c'est les musicalités, les diphtongues, tout, tout, tout. Et ça, à ce moment-là, quand on jouit de tout ça, c'est le moment le plus important pour moi de ma propre vie d'écrivain, pour le coup. Là, je suis dans l'écriture. Je ne suis pas écrivain, je suis dans la langue, dans l'écriture. Et ensuite, la baleine remonte. Elle arrive en surface et en surface. Allô? Et en surface, il y a son ami Fabio qui l'attend et qui lui dit alors, qu'est-ce que tu as ressenti quand tu étais au fond? Imaginez qu'il y ait dans la salle un protecteur des baleines qui tout d'un coup dise, qu'est-ce qu'il a dit, Pennac? Il a dit qu'il était une baleine. Ce n'est pas vrai. Il n'est pas une baleine. Il a dit qu'il fallait nourrir les baleines avec des mots, de la grammaire, de la structure, de la sémantique. Mais Pennac est un assassin des baleines. C'est ça, le mot pris au pied de la lettre. Ma la scrittura ridotta appunto a se stessa è una cosa molto seria e adesso utilizzerò una metafora per spiegare cosa succede quando scrivo. Quando scrivo dovete immaginare che sono come una balena che si tuffa ovviamente nella lingua francese, che in quel momento è il mio elemento naturale, e che si tuffa nei vocaboli, nella musicalità della lingua, nella struttura della grammatica, nella semantica. E questa balena apre la sua bocca e questo plankton entra, e dunque ancora una volta ci troviamo con le parole, il ritmo, la concordanza dei tempi, e quello è il momento in cui davvero c'è il piacere dello scrivere, e è il momento più importante perché in quel momento io mi trovo all'interno della scrittura, sono nella scrittura, non tanto uno scrittore, ma mi trovo all'interno della scrittura, e poi questa balena ovviamente nuovamente risale in superficie e a quel punto trova Fabio che chiede com'è andata, che cosa hai fatto. E per tornare però al discorso delle metafore, che sicuramente metà del pubblico ha già capito, però immaginate, tornando al discorso che faceva prima Daniel, immaginate se nel pubblico ci fosse qualcuno che prende questa metafora alla lettera e che si immagina appunto che questa balena che viene nutrita di vocaboli, in realtà lo scrittore fosse un assassino di balene, no? Questo era per tornare al discorso delle metafore da non prendere alla lettera.